penetrare nella visione, permanere, stabilizzare l'orizzonte, abbandonare l'avvenire, restare nel rigore, tentare. I portatori di peste, io che mi sdraio e immagino un tuffo, nella retina il neurone fugge, la candela si spegne, gli appestati, i curati dalla peste, il mio ripiegarmi e recitare mattutino per estendere i lati oscuri, inchino per riconoscere la deità, rinuncio alla mia umana sofferenza, ma la ritrovo sdraiata sul letto. Avere paura dell'acqua, idrofobia, il cane che beve dal bicchiere, il corpo che si disgrega nel taglio equatoriale. All'imbrunire si rivela il variare delle cose, la muta ascesa e il moto perpetuo, il lento abissarsi anche, mirare al ritaglio, a ciò che resta dopo il fuoco. Sola, tutta sola, tutt'una, nel tepore che diviene ardore, per adorare le ore del fuoco e custodirle e ravvivarle nel caldo turbinio del sangue, nella pelle che respira e ricorda, tirarsi addosso tutto il rosso, il giallo e l'arancione, mescolarsi al vento, al verde dell'età, viriditas, il verde della verità, custodire e l'acqua e il sole e il loro mitigarsi. Ritorno infine a casa, faccio a meno del fuoco, mi svesto dell'ultimo strato, cammino nel buio e traccio le diagonali, tu che ti ergi, tu che sei già morto, tu che ancora esisti, per la mia ostinazione. Lo stato di nigredo si ottiene per esaurirsi di flogosi, io che mi sfaccio, mi disintegro, succedo al mio ardore, prima però albeggio, lancio un ultimo segnale, divento pietra nera, faccio risorgere e l'uomo e la donna e riunisco sulla rotondità del mio capo, lascio il regno, abdico il regno, lo lascio al minuscolo infante.